Un profondo e oscuro male pervade questa terra. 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 Sto perdendo il segnale. Un profondo e oscuro male pervade questa terra. Un profondo e oscuro male pervade questa terra. Un profondo e oscuro male pervade questa terra. pervade questa terra. Un profondo e oscuro male pervade questa terra. pervade questa terra. pervade questa terra. Un profondo e oscuro male pervade questa terra. pervade questa terra. Un profondo e oscuro male pervade questa terra. pervade questa terra. pervade questa terra. Un profondo e oscuro male pervade questa terra. Un profondo e oscuro male pervade questa terra. pervade questa terra. pervade questa terra. Ela gente che vor la terra. Grazie a tutti.